Si muovete, bimbi! Si muovete! Si muovete, si muovete! Si muovete, si muovete. Non lo vede, non lo vede. Si muovete! Non mi spingio tanto, li vedete come! M'ho basta lo gli altri, non è finito eh? Ma non lo vede! Non lo vede! Se scendete vi fate male che vi scende!